tira bene. Quest'anno ha fatto molto freddo, per cui tutti che avevano un semenzaio, anche se piccolo, bisognava tenerlo sempre caldo, soprattutto chi non ha un semenzaio tecnologico, bisognava arrangiarsi così e svegliarsi anche alle 2 di notte, alle 4 di mattina, per tenere un calore costante. In base alla mia esperienza ho notato che le piante mi producono anche meglio quando sono già cresciute, quando noi cambiamo le piantine da un vaso piccolo, pian piano uno più grande, poi più grande ancora, ci siamo capiti, no? Intendo non lasciati ecco, nello stesso vaso finché loro sono cresciuti, perché quando la pianta cresce così è come le scarpe, no? Che te li cambi crescendo ti cambi le scarpe così anche le piantine, no? L'avevo anche detto altre volte. Allora qua dove abbiamo fatto la sera, che comunque dal semenzaio dopo vengono portate nella sera le piante e quest'anno ho deciso di mettere i pomodori nella sera nel modo di evitare varie malattie. Poi vedremo ecco, come si comporteranno. Ho tagliato alcuni rami perché comunque non voglio ecco, che magari se c'è qualche vento che rompe la pellicola, che la buca. Devi fare forte, Vito, forte. No, guarda, si fa così. Fammi così. Così, così, e così devi venire come quel terrorismo, capito? Vai, vai, vai. Tira e tira bene. Prima di mettere i tubi con irrigazione a goccia ho preferito comunque mettere un po' di concime, un po' di terra buona, in modo che le nostre piantine abbiano tutto ciò di cui hanno bisogno. Ho tagliato, adesso devo attaccare l'altro tubo, quello che è già con i buchi. Ho preso con i buchi ogni 30 cm, così quando si bagna farà tutta una riga piena, una riga tutta bagnata, così sulla riga impiantiamo i nostri pomodori.
collegamento. Ok. Guardate, ogni famiglia ha la sua mentalità, il suo modo di vivere. Ci sono famiglie che rinunciano al mangiare buono, che magari devono investire su altre cose che per me magari possono esserci inutili. Ecco, noi siamo la famiglia che crede in mangiare. Quando la frase no, noi siamo ciò che mangiamo, sono totalmente d'accordo. Per cui ecco, per noi la cosa più importante è quella di mangiare sano e buono. Sta gocciolando, sono talmente felice e contenta. Adesso devo comunque abbassare il rubinetto, la pressione dell'acqua perché è troppa. Però sono veramente super contenta. In questo modo non dovrò neanche stare sempre a perdere più di un'ora al giorno, se non di più, per bagnare tutto l'orto. Allora, adesso ho sistemato la sera, poi pian piano vado anche tutto l'orto, metto dove metterò le fragole, Benvenuti sul mio giardino primaverile. Sappiamo molto bene quanto i fiori e soprattutto il loro colore influisce molto sul nostro umore. Sappiamo, no? Che i fiori blu incoraggiano la creatività, il libero pensiero e la calma. I fiori gialli evocano il sole e la felicità. I fiori rossi ci ricordano una grande passione. Il verde è legato alla sicurezza, ma ogni volta che io guardo il mio giardino e le mie piante, mi aiuta a ricordare che tutti abbiamo bisogno di cura. Quest'anno ho il giardino pieno di diversi colori, diversi profumi, ma questo tulipano è meraviglioso, questa rosa, non so come si chiama, io basta che prendo un tulipano, lo metto in casa, mi profuma tutta la casa, ti dà proprio la sensazione che ho usato qualche spray per ambiente.
è arrivato il caldo, già ti viene, no, di pulire tutto, di aprire le finestre che entra il sole in casa, disinfetto, pulisco bene le sedie, il tavolo che mangiamo fuori, così ecco già mi preparo per le giornate, per il pranzo, per la cena che ceniamo tutti fuori con la mia famiglia. Insomma, queste sono le cose che a me rendono felice. Mi è arrivato un nuovo aspiralava pavimenti ProScenic F10, è un aspiralava pavimenti molto valido, mi è piaciuto tantissimo e soprattutto con un prezzo molto più economico, ma avrebbe potuto costare come i suoi concorrenti dai 500 euro anche in su. C'è un rullo, il secondo rullo che possiamo dopo cambiarlo, i rotellini che l'aiutano a camminare bene sul pavimento. È un aspiralava pavimenti senza filo, molto intelligente. Ha due contenitori per l'acqua sporca e l'acqua pulita. In questo modello abbiamo anche più novità rispetto agli altri modelli precedenti di ProScenic. Mi piace perché l'aspiralava pavimenti lava soltanto con l'acqua pulita, cioè noi quando laviamo lui lava soltanto con l'acqua pulita e di conseguenza l'acqua sporca la spinge, la fa andare sull'altro contenitore, così l'acqua pulita sta sempre separata. Abbiamo tutto il kit di quello che serve, abbiamo 3 modalità di lavoro: modalità smart, modalità max, modalità vacuum pulsante per aumentare il volume dell'acqua sul spazio, la rullo. È molto facile da pulire con lui proprio ha, come anche altri modelli, proprio tende a spingerti, no? Da solo, tipo che vuoi camminare, per cui non bisogna neanche affaticare, ecco, per andare, no? Diciamo non ti fa male il polso quando vai a lavare con lui. Poi ha un modello molto carino, molto bello. Mi è piaciuta un'altra cosa, io l'ho messo a fare tante prove rispetto agli altri suoi concorrenti. Lui lava bene ma non lascia tanto il pavimento bagnato. L'ho messa alla prova, ho buttato giù anche un po' di mollica, un po' di foglie, insomma quello che può capitare in una casa, e come potete vedere ha lavato molto bene. Mi è piaciuto tantissimo perché va anche sugli angoli a pulire bene, c'è una battiscopa, lui si avvicina molto bene, ha un designer a 2 bordi stretti e quando abbiamo finito di pulire lo spostiamo nella sua base, ha un pulsante dove lui si autopulisce da solo e si asciuga da solo. Vi lascerò il link nella descrizione del video, c'è anche un buono da 100 euro, trovate tutto nella descrizione. Oggi è domenica, siamo tutti a casa, per cui domenica si cucina di più, anche di sabato. Preparo un dolce, e anche il pasticcio e poi anche un secondo. Allora, ho messo prima a bollire un po' di fragole congelate con un po' di zucchero. Nel frattempo mi porto avanti con il pasticcio, ho messo anche un po' di verdurine per fare il ragù, quelli che abbiamo congelati ancora l'estate scorsa, mi dà un profumo molto più buono. Nel frattempo metto anche a congelare la carne avanzata per il ragù, e chi non ha visto, ecco, provate questo metodo, metterlo tutto su un vassoio, poi lo dividete, no, i quadratini che vi servono, e dopo tutto ciò li mettete in un sacchetto, in un contenitore. Quando avete bisogno vi prendete soltanto il quadratino. Insomma, io con le cose che mi trovo bene, ecco, ci tengo molto di ripeterli, chi magari è nuovo sul canale, ecco, giusto per farvi vedere. Allora preparo veloce il mio ragù, avevo detto che ho aggiunto un po' di verdurine già congelate, insomma c'è tanta differenza. Io quando cucino con tutte le verdurine che li congelo in estate e li aggiungo in mangiare, c'è un altro sapore. Qua c'ho anche il filetto. Questo filetto è molto tenero e molto buono. Mi è rimasto un pezzo di burro che l'abbiamo fatto in casa, lo metto nella besciamella, niente di particolare, faccio una besciamella classica con farina, burro, un po' di noce moscata, un po' di sale e latte.
Aggiungo anche un rametto di rosmarino nel ragù, dà un altro sapore, un altro profumo molto più buono. Quando aggiungo un po' di rosmarino, sfumo tutto con il vino e aggiungiamo la salsa. Adesso la mia salsa già sta per finire, mi sono rimasti pochissimi barattoli quest'anno, insomma anche i bambini sono più grandi, per cui si finisce tutto prima. Allora, adesso cosa ho fatto? Ho preso tutte le fragole, le ho messe a frullare. Dai che la portiamo fuori, poverino. Desidero di avere un milione. No, mamma, desidero che non si... Mi piace molto sperimentare e vi dico che quando faccio cheesecake e la crema la faccio con formaggio spalmabile e la panna, mi piace di più. E quando lo faccio con il mascarpone, il dolce è più pesante. Ecco, mangi, ma non puoi mangiare più di tanto. Invece con il formaggio spalmabile è molto più leggero, mi viene di chiamarlo. Ho aggiunto il cioccolato bianco, l'ho fatto sciogliere, per cui non ho aggiunto zucchero perché ho messo il cioccolato. Magari vi lascerò la ricetta nella descrizione del video. Ho fatto sciogliere un po' di colla di pesce e un po' di latte e lo aggiungiamo al nostro cheesecake. L'ho messo in frigo per almeno 4 ore. Ho aggiunto un po' di colorante perché la fragola non aveva proprio un colore bello acceso e giusto ecco per fare molto più carino il nostro dolce. Aggiungiamo adesso il nostro purè di fragole. Anche nel purè di fragole ho aggiunto un po' di gelatina perché sennò dopo lui si scioglie troppo. L'ho messo in frigo per altri un'oretta e mezza almeno, giusto che anche il purè di fragole si stabilisca bene. Togliamo la nostra pellicola e decoriamo il nostro dolce. Per il secondo ho messo un po' di modica di pane con il prezzemolo, ho messo tutto a frullare e mettiamo sopra le patate. Mi piacciono di più le patate al forno, anche i bambini li mangiano più volentieri. Ho messo un po' di olio, un po' di burro, rosmarino, un po' di aglio giusto per saporire ecco, questo olio e mettiamo il nostro filetto, basta pochi minuti perché lui è molto molto tenero, molto buono. Non saprei come si chiama la parte della parte del filetto, magari fatelo vedere al vostro macellaio perché è talmente buono ragazzi, perché questo filetto ha un procedimento, lo tengono prima in frigo, non ho capito bene, comunque ecco, è un po' elaborato. E voilà, il nostro pranzo è pronto. Io vi auguro un buon fine settimana a tutti e noi ci vediamo presto. Ciao ciao! An ocean, a cave, a dream.